Nell'adolescenza, quando iniziano appunto il ciclo mestruale, ci possono essere delle alterazioni che non per forza sottendono delle altre patologie e quindi non per forza bisogna allarmarsi. Ma abbiamo cercato di approfondire questo argomento per valutare bene queste alterazioni con il dottor Gabriele Tridenti durante la 30ª edizione del Congresso Nazionale della SIPS a Siracusa. Allora, dottore, in quante fanciulle, in quanti adolescenti il ciclo mestruale è irregolare? Ci sono delle alterazioni? Beh, diciamo che le irregolarità del ciclo mestruale dopo la prima mestruazione sono molto frequenti e circa il 40% delle ragazze soffre di questi problemi che diventano una entità di un certo significato clinico quando si parla di mestruazioni molto abbondanti che possono portare anche ad anemizzazione. Il messaggio però che va dato è che nella stragrande maggioranza dei casi, si parla proprio del 95% dei casi, queste irregolarità non nascondono niente di patologico, ma sono dovute solamente ad una immaturità dell'asse ipotalamo-ipofisi-ovaio che controlla la vita femminile di queste ragazze. Per cui queste alterazioni non vanno trascurate, meritano un approfondimento anche con solo dei banali esami tipo emocromo, tempo di protrombina, tempo di tromboplastina parziale, per escludere che ci sia un difetto della coagulazione, che abbiamo visto si possono presentare in 8 ragazze su 100. Ma il messaggio principale deve essere tranquillizzante, perché queste ragazze nell'arco di 2 o 3 anni dopo la prima mestruazione tendono a regolarizzarsi. Qual è l'età della prima mestruazione nel nostro paese in media? E soprattutto quali sono anche i primi sintomi o comunque segnali che tra un pochino arriverà questa prima mestruazione? E in media la prima mestruazione in Italia, il menarca, avviene a 11 anni e 4 mesi di età. E diciamo che è difficile poter dire qual è il limite minimo di normalità, perché in questo influisce anche l'origine etnica della ragazza. In America, dove hanno una grossa componente di ragazze di origine afroamericana, si ritiene normale un menarca che avvenga dopo i 9 anni. In Italia si parla di menarca anticipato dopo i 9 anni e mezzo, però è difficile stabilire un limite minimo di normalità. Invece, per quanto riguarda un limite massimo di normalità, si ritiene che debba essere indagato un'assenza del menarca dopo 3 anni dalla comparsa dei primi segni di pubertà, oppure in presenza anche di questi segni dopo i 15 anni. Diciamo che la pubertà è un processo che dura anni e comprende varie fasi. I segni clinici più facilmente visualizzabili, documentabili anche da parte delle famiglie e dei genitori, sono la comparsa dei primi abbozzi delle mammelle, la comparsa dei peli al pube e sotto le ascelle. Diciamo che i primissimi segni sono a livello mammario e si ritiene normale la comparsa di questi segni, cioè del telarca, dagli 8 anni in poi. Normalmente dalla comparsa dei primi segni alla prima mestruazione passano dai 2 ai 3 anni.